Tutti parlano di fare la vacanza colta, ma poi alla fine vanno dove c'è, gnocca Sai la gente quando il sole la scotta, come Peter Pan vuole fotterti l'ombra Quando penso agli anni passati, noi così proletari, alto che bali bali Sognavamo bari bari, no, fricchettoni si, racchettoni e gavettoni, no, ombreloni Mani mani neanche per le asciugamani, invece dei castelli con la stabia facevamo case popolari Cosa importa se sognavi in Puerto Rico, ma se andiamo insieme sempre a paradiso anche ospedito Brucio il sole in un piccio che voglio Ah, altro equipaggio diciamo di casa, Gianni Stracolorsi insieme a Patriarca e Roberto Coppia collaudata nelle gare e anche nella vita privata, in senso come amici Gianni, Pico ha sempre il suo fashion, tu lo conosci bene Pico, la conosci bene quella piazza E passaggio in piazza Passaggio bene, la gara è cambiata con il modo di girare al contrario, è tutto diverso Però è una bellissima gara, speriamo che regge il tempo domani perché Gli che non pioveva, tutti i giorni invece sta buttando un po' di acqua Questo magari però vi porterà ad approfittare al mattino, nel caso in cui il tempo sia buono Per una partenza piuttosto diretta Vabbè, un Gianni Stracolorsi insieme a Patriarca e Roberto tesi per questa partenza Bocca a lupo Gianni e sono sicuro che poi ci regalerai grandi emozioni Dico in piazza perché noi stiamo... No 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 Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.